Tutto pronto quest'oggi, ecco il salta 2 Palla dentro, Giannullo sotto canestro, buona difesa, scarico da 3 punti Pena di giro, penetrazione, scarico in angolo Bella azione Tida di blocco da parte di Giannullo, scarico per Cassuscelli, la 3 Palla lui, tiro dalla media Edoardo, libero da 3 punti Palla Edoardo, libero da 3 punti Sfrutta il mismatch Area vuota, palla Orlandi, palla sotto canestro per Ficco, taglio di Bindocci Palla sotto canestro, arriva di nuovo a De Grossi Uno, all'angolo per Orlandi, a prova Spazi, contropiede, palla Orlandi, arriva fino in fondo Ecco il contatto, Orlandi Si crea il mismatch Meschini è pronto, penetrare, step back Da 3 punti Bene Si cerca la palla in angolo Per Marzullo, che arriva fino in fondo Attenzione, Marzullo da 3 punti, step back Schermann tanto Bel pick and roll, la rollata di Orlandi Attenzione ancora Marzullo la riprova, la riprova da 3 punti Sovranità numerica da parte di Doni, che cerca il tiro da 3 Guarda lì Guarda il passaggio di Casuscelli Prende il ribalzo Fate Marzullo contro Ficco, prova il tiro da 3 punti E fa Berardi E fa Berardi Spazio Parla di nuovo a Burini A 3 punti Attenzione, Marzullo Sotto canestro Libero Fa la finta Si prende il pallo E' un Mezzangolo Parla a Marzullo dal gomio Bel pick and roll Berardi arriva in fondo Lo mette giù Passione qua Libero Trasulli Arriva fino in fondo E c'è la palla Abbiamo il passaggio di Burini E riattacca Marzullo Arriva fino in fondo Berardi Si gira Stoppato Ma c'è la rimbalza di Orlandi Che è lo smeritato finora per la Pontevecchio Attenzione, ancora Disaccordo difenza Attenzione, gran cambio di mano Berardi arriva fino in fondo Attenzione, prova Marzullo Ancora lui Penetrazione sul fondo di Casuscelli Gran passaggio per Berardi Pagliari No, per Trasulli Attenzione Grandezza di qui il bascetto Gli ritorna Lo sbaglia Tanni mismatch dentro l'area Orlandi torna su marcante Ma c'è Ubojciuk pronto Arriva fino in fondo Arriva fino in fondo Marzullo Guarda che sei con il rimbalzo di Berardi La partita finisce così Più uno E ancora una volta Berardi Il giovane Qua